Bene ragazzi, bentornati. Seconda lezione, spero ultima, sui governi della destra storica, la prima epoca in cui convenzionalmente viene divisa la storia del Regno d'Italia dal 1861 al 1914. Abbiamo visto molti aspetti, l'economia, la politica della destra storica, la situazione italiana subito dopo l'unità. Ci resta da parlare relativamente alla destra storica della conquista di Roma e Venezia, perché la destra storica ha il merito di aver completato, anche se non proprio del tutto, l'unificazione italiana. Voi ricordate, il Regno d'Italia si costituisce, ma resta in piedi lo Stato Pontificio, ridotto al solo Lazio, e il Veneto e il Friuli Venezia Giulia, Venezia e Trieste, e anche l'Istria, che è la regione naturale di Trieste, e anche il Trentino, cioè Trento, sono tutti posti che ancora appartengono all'Austria, vengono chiamate terre irredente. Quindi la destra storica si pone il problema di unire all'Italia altri territori abitati da italiani, le terre irredente, non redente, capite? Le terre non ancora redente, non ancora liberate e unificate all'Italia, irredente. Che cosa fa? Vediamo prima la conquista del Veneto. Abilmente l'Italia sfrutta la situazione internazionale. Abbiamo già visto, parlando di Bismarck e dell'unificazione tedesca, come Bismarck abbia fatto passare l'unificazione tedesca nel 1866 attraverso la sconfitta dell'Austria, l'umiliazione dell'Austria. Austria che era già in decadenza da diverso tempo a causa del fatto che era rimasta arretrata, agricola, scarsamente industrializzata rispetto alla Germania, che invece era diventata potentissima economicamente e militarmente. Bismarck e la Germania fanno una guerra contro l'Austria per togliere all'Austria la guida della Confederazione tedesca e per comunque umiliarla. Abbiamo già parlato di questa guerra, la guerra austro-prussiana, parlando della storia della Germania ma anche dell'Austria, nelle lezioni del macro argomento Stati-Nazione, e abbiamo già visto che questa guerra, la Prussia di Bismarck, scusate se ho detto più volte Germania, la Germania sarà realizzata dopo qualche anno, stiamo parlando ancora della Prussia di Bismarck. Questa guerra, la Prussia di Bismarck, che pensa di rappresentare, di dover unificare la Germania, la fa nel 1866 contro l'Austria insieme all'Italia. Quindi l'Italia sfrutta la voglia della Prussia di sconfiggere l'Austria per unirsi a questa guerra e quindi sconfiggere l'Austria e prendersi le terre irredente grazie all'aiuto della Prussia. D'accordo, il primo ministro della destra storica in quel momento era Lanza. Già l'anno prima, nel 1865, si accorda con Bismarck, il primo ministro della Prussia, in un trattato segreto. Questo trattato c'è scritto che non appena la Prussia dichiarerà guerra e invaderà l'Austria, anche l'Italia attaccherà l'Austria per aiutare la Prussia. Questo avviene ovviamente nel 1866. Voi sapete, l'abbiamo già visto, che l'Austria verrà facilmente, in pochissimo tempo, sconfitta dalla Prussia. La battaglia decisiva è quella di Sadova, ma ne abbiamo già parlato in altre lezioni. Viceversa, purtroppo, l'Austria viene presa a tenaglia, no? A nord della Prussia, a sud dell'Italia. Purtroppo, invece, gli italiani non replicano le vittorie dei prussiani. La guerra dell'Italia è veramente avvilente. Gli italiani rimediano quasi soltanto sconfitte. Il 24 giugno a Custoza, 24 giugno sconfitta di Custoza, mentre il mese dopo, il 20 luglio, ci fu l'umiliazione dell'Italia nella battaglia navale nell'Adriatico, la battaglia navale di Lissa. Quindi gli austriaci vincono due battaglie, Custoza il 24 giugno, Lissa il 20 luglio. L'Italia mostra una totale impreparazione
dell'esercito, d'accordo? Addirittura la sconfitta di Custoza fu addirittura dovuta anche al litigio tra due generali, d'accordo? Che impedì la controffensiva italiana. Questo è assurdo, l'Italia perse contro un'Austria debilitata, che poteva mettere in campo pochi uomini sul fronte italiano, perché era impegnata soprattutto sull'altro fronte, sul fronte nord, sul fronte della Prussia. Nonostante le difficoltà dell'Austria e l'inferiorità numerica, l'Italia perde e niente, soltanto in realtà soltanto Garibaldi, il solito Garibaldi, quello non perde mai, con i suoi volontari irregolari, nel Trentino vince molte battaglie, tra cui quella definitiva della Bezzecca, si apre la strada di Trento, quindi il Trentino viene in buona parte occupato dai volontari garibaldini. Cosa succede? Succede che ad un certo punto Bismarck e la Prussia vogliono far finire la guerra. Perché? Perché Bismarck non vuole umiliare troppo profondamente l'Austria. L'ha già sconfitta, Bismarck se ne frega di quello che gli italiani vogliono acquisire dall'Austria. Bismarck, umiliando l'Italia, il primo ministro della Prussia, senza neanche avvisare l'Italia, senza concordare niente, firma un armistizio separato con l'Austria. A questo punto l'Italia cosa deve fare? O fa anch'essa la pace con l'Austria, oppure l'Italia potrebbe continuare la guerra contro l'Austria da sola, perché ormai la Prussia ha fatto la pace dopo aver sconfitto l'Austria. L'Italia non se la sente di continuare la guerra da sola e il 26 luglio firma l'armistizio, d'accordo? Firma l'armistizio. L'Italia in questo modo, anche per via delle penose sconfitte che registrò, che alienarono all'Italia la simpatia di Bismarck. Bismarck fu convinto di aver avuto un alleato inutile che non gli è servito assolutamente a niente. L'Italia ottenne soltanto il Veneto, tra l'altro l'Austria cedette il Veneto all'Italia in maniera indiretta, transitiva, per umiliare l'Italia. L'Austria cedette il Veneto alla Francia di Napoleone III, che non c'entrava niente con questa guerra, che poi a sua volta lo cedette all'Italia. Comunque l'Italia ebbe soltanto il Veneto, niente Trentino, niente Trieste, Friuli Venezia Giulia, niente Istria. Lo stesso Garibaldi, che aveva occupato buona parte del Trentino, fu richiamato indietro dopo l'armistizio e dovette lasciare il Trentino all'Austria e tornò appunto austriaco, restò austriaco. Garibaldi, quando gli si disse che la guerra era finita e doveva tornare indietro, abbandonare il Trentino, rispose con un famoso telegramma in cui scrisse obbedisco, obbedisco. Quindi l'Italia ottiene il Veneto con la guerra austro-prussiana, che dal nostro punto di vista si chiama terza guerra di indipendenza, però l'Italia è frustrata perché non è riuscita a ottenere Trento, Trieste e l'Istria, quindi tante altre terre irredente per lungo tempo continueranno a appartenere agli austriaci. La questione della conquista di Roma e della liquidazione dello Stato Pontificio, che si era ridotto soltanto a Roma, è leggermente più complicata, d'accordo? Fate attenzione, perché sulla questione di Venezia e del Veneto, ma soprattutto di Roma, rischiava di riaprirsi il contrasto, ve lo ricordate, tra moderati e radicali rivoluzionari. Radicali rivoluzionari, compreso Garibaldi, avevano dovuto accettare la soluzione moderata, un'Italia monarchica senza riforme per le classi popolari, un'Italia monarchica e liberale conquistata dalle armi del Regno di Sardegna. Quindi era stata sconfitta nel processo di unificazione. Lo stesso Garibaldi, ricordate, era stato costretto, comunque non aveva altre alternative, a cedere il meridione d'Italia che lui aveva conquistato a Vittorio Emanuele II. Però il nuovo Stato unitario era molto molto esitante, era molto molto incerto,
nel fare guerra per conquistare Venezia e Roma. Beh, Venezia lo fece, la conquistò, però nel caso di Roma era molto molto esitante perché non voleva un problema internazionale. Roma era difesa da molte potenze europee, dall'Austria, ma soprattutto fisicamente dalla Francia di Napoleone III, che abbiamo già detto più volte in altre lezioni basava il suo consenso sui contadini, sui cattolici, sulla Chiesa cattolica francese. E il Papa Pio IX, ve lo ricordate, Papa fu liberale soltanto nei suoi primi anni, è diventato un Papa molto reazionario, non ne voleva sapere di perdere lo Stato Pontificio. L'Italia della destra storica non voleva una guerra traumatica o il rischio di scatenare una guerra europea contro la Francia e contro l'Austria per conquistare Roma. Quindi che significa questo? L'esitazione, il fatto che passano gli anni, ma la destra storica non riesce a ottenere Roma, capite? Può riaprire la strada per le iniziative di Garibaldi, per le iniziative di tutti quei radicali rivoluzionari che magari potrebbero andare a conquistare Roma con un'iniziativa rivoluzionaria sganciata da quella del Regno d'Italia, e questo i governi della destra storica non lo volevano. Garibaldi assume come suo motto o Roma o morte. Garibaldi e tanti altri vogliono conquistare Roma a tutti i costi, anche senza l'esercito regolare del Regno d'Italia, anche contro il parere del Regno d'Italia, e questo è molto pericoloso per la destra storica. Attenzione, la destra storica cerca di ottenere il Lazio e Roma da Papa Pio IX con delle trattative, senza la guerra, cioè con una situazione diplomatica, in maniera pacifica. Fanno delle proposte, d'accordo? Ricasoli, Bettino Ricasoli, che è il primo presidente del Consiglio dopo Cavour, governa nel 61-62, fa delle trattative con Pio IX. Dice a Pio IX: ci prendiamo Roma, ci prendiamo il Lazio, però garantiamo alla Chiesa Cattolica la totale libertà di culto in tutta Italia, garantiamo anche alla Chiesa Cattolica dei privilegi fiscali, giuridici, eccetera. Garantiamo alla Chiesa Cattolica il possesso del territorio del Vaticano, no? La creazione di un mini-stato nei territori proprio del Vaticano, anche altri territori di Roma come il Laterano, d'accordo? Pio IX però rifiuta, assolutamente vuole tenersi il proprio stato pontificio, è un conservatore che si metterà sempre in opposizione con i cattolici liberali che invece erano favorevoli, insomma, alla fine del potere temporale del Papa, del potere temporale dello Stato Pontificio, per il bene stesso, loro dicevano, della Chiesa Cattolica. Lo Stato Pontificio rendeva il Papa un sovrano, lo Stato Pontificio era governato malissimo, insomma era meglio, dicevano i cattolici liberali, liberarsi proprio di questa cosa che era una palla al piede, secondo loro, per la missione spirituale della Chiesa Cattolica. Pio IX non accetterà mai di cedere pacificamente il proprio Stato al Regno d'Italia, non vuole passare alla storia come il Papa che dopo secoli e secoli ha perso il potere temporale, ha perso lo Stato Pontificio. Dopo Ricasoli va al potere Rattazzi nel 62. Rattazzi è un pochino, rispetto a Ricasoli, più benevolo nei confronti di Garibaldi e dei rivoluzionari. Vorrebbe utilizzare, forse avete già capito, la stessa strategia dell'impresa dei Mille, quando il Piemonte sì, un po' la contrastava, però da un certo punto di vista poteva sperare che Garibaldi avesse successo da solo e poi l'Italia meridionale finisse Savoia, come infatti fu. Inizialmente Rattazzi nel 62 sembra appoggiare Garibaldi segretamente, poi però ritirerà l'appoggio. Garibaldi decide di agire lo stesso, raduna molti volontari in Sicilia, attraversa lo stretto, va in Calabria. Capite, Garibaldi vuole fare una sorta di replica dell'impresa dei Mille, rifare la strada da sud a nord dell'Italia meridionale
Concludendo questa impresa, ricordate con l'atto finale che nell'impresa dei 1000 era mancato, oltre a conquistare l'Italia meridionale, voleva puntare su Roma. Garibaldi poi appunto non lo fece. Vittorio Emanuele II e Cavour gli dissero: non puoi, qui scoppia la guerra con la Francia. Allora Garibaldi rifà la stessa strada, diciamo così, dell'impresa dei 1000 del 60, la rifà nel 62, con molti volontari passa lo stretto, sbarca in Calabria, l'esercito dello Stato italiano gli va contro, Garibaldi viene fermato sull'Aspromonte, l'esercito italiano non si preoccupa di aprire il fuoco contro i garibaldini, lo stesso Garibaldi viene ferito in una gamba, viene poi arrestato, sarà poi però subito liberato. Di fronte a questi tentativi, insomma, di conquista di Roma, Pio IX diventa sempre più intransigente. Cosa succede? Che nel 1864, attenzione, ne abbiamo parlato, ne abbiamo accennato, ma non fa niente, lo ripetiamo, abbiamo accennato a quello che fa Pio IX nel 1864, quando abbiamo parlato dei cattolici e del problema della nascita dei partiti di massa di stampo cattolico. C'è l'enciclica Quanta Cura, si scrive proprio così come in italiano, Quanta Cura, nel 1864. All'enciclica Quanta Cura Pio IX aggiunge il famoso o famigerato sillabo. Il sillabo è un elenco di 80 proposizioni. Cosa sono queste proposizioni? Cosa dice Pio IX nell'enciclica Quanta Cura? L'enciclica Quanta Cura è un'enciclica di completa chiusura al mondo moderno. Pio IX non accetta lo Stato liberale, non accetta il Parlamento e i poteri del Parlamento, Pio IX non accetta lo Stato laico, non accetta neanche la tolleranza religiosa, è arroccato su posizioni ultraconservatrici. Per lui è sbagliata la tolleranza religiosa, per lui la Chiesa Cattolica deve essere l'unica religione possibile, tutti quelli delle altre religioni devono essere perseguitati, non dovrebbero essere liberi di professare la loro religione. Il Parlamento non deve esistere e deve esistere solo il sovrano assoluto. Per Pio IX è inaccettabile che ci sia un Parlamento che decide le leggi e quindi secondo lui la morale, per lui la morale e le leggi devono derivare da una verità assoluta, che è la verità che esprime la Chiesa Cattolica, la verità divina e assoluta, quindi non c'è la libertà di votare un partito, un altro, di avere un'opinione o un'altra, ci vuole un sovrano assoluto, quindi no allo Stato liberale, no al parlamentarismo, addirittura viene condannata anche la libertà di coscienza, la libertà di stampa, la libertà di espressione. Libertà di coscienza, libertà di stampa, libertà di espressione, dice Pio IX, sono degli strumenti per non essere più sottomessi alla dottrina della Chiesa, devi fare tutto quello che dice la Chiesa. E poi il sillabo, queste 80 proposizioni che condannano quasi tutto quello che esiste, ve l'ho già detto, del mondo moderno. È una condanna totale non solo dello Stato liberale e dello Stato liberale italiano, ma una condanna proprio della modernità. Pio IX se la prende anche con la scienza, la tecnologia, è contro la scienza, il metodo scientifico, il progresso materiale. Dice che rovina l'uomo, lo corrompe. Sono posizioni, dal punto di vista di oggi, voi direte sono posizioni assurde, voi conoscete la Chiesa Cattolica oggi, ma soprattutto i fedeli cattolici oggi non condividono mica queste cose, ma purtroppo nell'Ottocento, ma anche nel corso del Novecento, per molto tempo, la Chiesa Cattolica si arroccò su queste posizioni assolutamente arcaiche, controriformistiche, che rischiarono di isolarla completamente dal mondo reale. Nessun interesse vi era, per esempio, nella questione sociale, la questione dello sfruttamento degli operai, l'industrializzazione, il proletariato industriale, i salari bassi, la disoccupazione, la fame delle classi sfruttate. I cattolici non dovevano fare politica per Pio IX, neanche per aiutare le classi povere.
questo favorì ovviamente il fatto che le classi, soprattutto gli operai, le classi più povere, le classi sfruttate, nel corso dei decenni aderirono al socialismo, al movimento socialista, e la Chiesa Cattolica non dava loro nessun tipo di speranza. Questa è la posizione, vedete, durissima, proprio ostile. Ostile non soltanto allo Stato italiano, al liberalismo italiano, ostile proprio al mondo moderno. Pio IX si chiude in questo tipo di posizione. Contemporaneamente lo Stato italiano, ricordate, erano di destra, l'abbiamo detto un'altra volta, ma laici, molti erano anticlericali. I governi della destra storica fanno delle leggi anticlericali, le cosiddette leggi laiche nel 66-67, che in fondo non sono altro che una riproposizione, ricordate, delle leggi Siccardi di cui abbiamo parlato, fatte in precedenza dal Regno di Sardegna. Moltissime terre, beni della Chiesa Cattolica vengono requisiti, vengono espropriati dallo Stato italiano, vengono aboliti centinaia e centinaia di conventi, vengono aboliti moltissimi ordini religiosi considerati inutili, soprattutto gli ordini religiosi contemplativi. Lo Stato italiano espropria enormi ricchezze, soprattutto terre, ma anche conventi, case di ogni tipo, enormi ricchezze, se le prende, si prende i beni, moltissimi beni della Chiesa Cattolica sul territorio italiano, abolisce addirittura interi ordini religiosi. E provocatoriamente cosa fa? Con gli edifici che erano adibiti a convento, comunque erano proprietà ecclesiastiche, pensate, lo Stato italiano della destra storica realizza asili, realizza scuole, realizza ospedali, quindi è piuttosto chiaro. L'anno prima, nel 65, era stato anche istituito il matrimonio civile, attenzione, che era l'unico giuridicamente valido, quindi anche nel matrimonio religioso bisognava firmare quello che serviva per il riconoscimento del matrimonio civile, cioè esiste ancora il matrimonio religioso, però c'è anche quello civile per chi non voglia sposarsi in chiesa secondo il rito cattolico, come c'è oggi, ma solo il matrimonio civile ha valore, quindi anche quando tu ti sposi in chiesa devi poi firmare delle carte che hanno un valore civile, devi anche firmare delle carte che valgono per lo Stato. Pio IX ovviamente non la prende assolutamente bene, d'accordo? Che cosa era successo? Lo Stato italiano vuole cercare ulteriormente di risolvere la questione, ma non sa proprio come fare. Le truppe francesi di Napoleone III sono fisicamente vicino a Roma, sono lì per proteggere Roma. Viene fatto un accordo con Napoleone III in cui in teoria si abbandona l'ipotesi di conquistare Roma con la forza da parte del Regno d'Italia, in cambio però, attenzione, del ritiro delle truppe francesi da Roma. Perché la destra storica fa così? Spera di far togliere le truppe francesi da Roma, sperando poi che cambi qualcosa negli anni successivi, ma questo viene visto da come un tradimento dai Garibaldi e dagli altri rivoluzionari radicali. Si decide in questo patto con Napoleone III di spostare la capitale d'Italia a Firenze. Molti lo interpretarono così: si sposta la capitale d'Italia a Torino a Firenze perché si avvicina a Roma, però a Napoleone III venne detto che questo era la rinuncia definitiva a Roma capitale. Quindi Firenze sarà la capitale d'Italia, molti non lo sanno, per 5 anni, dal 65 all'inizio del 71. Quando viene nel 64, attenzione, nel 64 viene annunciata questa decisione, lo spostamento della capitale da Torino a Roma verrà realizzato l'anno dopo. Nel 64 Torino insorge, ci sono delle rivolte, ci sono un sacco di morti tra i torinesi insorti, perché Torino non aveva industrie, non aveva particolari attività, a Torino tutti lavoravano,
grazie alla pubblica amministrazione, c'erano i ministeri, c'era il governo, era la capitale d'Italia, erano tutti burocrati. Con il trasferimento della capitale da Torino a Firenze, tutti quelli che lavoravano nell'amministrazione, nei governi, nei ministeri sabaudi, perdevano il loro posto di lavoro. Quindi ci furono queste rivolte. C'è da dire però che dopo il trasferimento della capitale da Torino a Firenze, Torino, grazie ad alcuni sindaci molto illuminati, molto intelligenti, che vennero dopo, si riconvertì da città burocratica a città industriale, diventando la principale città industriale d'Italia insieme a Milano, la capitale della moda in Italia, ma anche la capitale dell'automobile, con tantissime proprio industrie, attività industriali, anche manifatture, eccetera. Quindi la capitale si sposta a Firenze, ma il problema esiste, passano gli anni, la destra storica non riesce a ottenere Roma né con trattative pacifiche con Pio IX, che abbiamo detto si rifiuta, né con la guerra. La destra storica non ha una soluzione, pensa solo di aspettare, vediamo, magari Pio IX non muore, viene sostituito da un altro papa che accetta di cedere il proprio stato, magari succede che Napoleone III se ne va, però sono soltanto ipotesi per l'avvenire. I radicali rivoluzionari non accettano questo. Garibaldi ci riprova un'altra volta nel 1867. Questa volta lui era confinato a Caprera, attenzione, controllato dallo Stato italiano. Garibaldi riesce a eludere la flotta italiana a Caprera, sbarca in Toscana, sapete Caprera, al largo della Toscana, raduna lì i soliti volontari, dalla Toscana penetra nel Lazio andando contro Roma. Napoleone III, la Francia, che vi ricordate, in base all'accordo con il Regno Italiano, aveva ritirato le truppe francesi. Ovviamente Napoleone III grida al tradimento del patto tra Italia e Francia. L'Italia ovviamente dice: noi non ne sappiamo niente, non siamo noi, Garibaldi sta facendo tutto da solo. La Francia rimanda le truppe nel Lazio, velocemente partono da Tolone, in Francia sbarcano nel Lazio. Garibaldi viene sconfitto a Mentana, d'accordo, vicino Roma, viene sconfitto a Mentana. I francesi hanno dei nuovi fucili a retrocarica, sono molto superiori alle armi dei garibaldini, inoltre i francesi sono molto superiori di numero, d'accordo? Finalmente Roma viene conquistata perché, come sperava la destra storica, cambia la situazione internazionale. Vi ricordate che cosa succede alla fine del 1870? Napoleone III, ne abbiamo parlato ampiamente nelle lezioni dedicate alla Germania e alla Francia. Napoleone III deve abdicare, finisce il suo ventennio di potere imperiale a seguito della disastrosa sconfitta con la Prussia, la guerra franco-prussiana. La Prussia sconfigge in poche settimane la Francia, la battaglia decisiva è quella di Sedan. Napoleone III fugge, va in esilio, si forma in Francia la Terza Repubblica Francese, che ha un sacco di problemi. Ovviamente ha i prussiani che poi a Versailles proclameranno l'unificazione tedesca, hanno i prussiani alle porte di Parigi con cui firmare una pace umiliante. Ricordate che hanno problemi anche con la città di Parigi, che prima non accetta la pace, poi si trasforma in una comune socialista, lo ricordate? Certo, i governanti del governo provvisorio della neonata Terza Repubblica in Francia alla fine del 1860 certo non possono pensare all'Italia a difendere Roma. Tra l'altro, perché dovrebbero difenderla? Sono laici, a differenza di Napoleone III, personaggi che fondano la Terza Repubblica come Gambetta, Thiers, non hanno nessun interesse a difendere il Papa e lo Stato Pontificio. Allora va bene che l'Italia la conquisti. Quindi la Francia non difende più Roma. Le truppe francesi erano state già da un po' di tempo ritirate. L'Italia attacca Roma, settembre del 1870, c'è un ultimatum a Pio IX per cercare
in extremis una situazione negoziale, lo Stato italiano dice a Pio IX, ma scusa, è inutile combattere, hai un piccolo esercito, è inutile fare dei morti, arrenditi. Pio IX rifiuta, vuole combattere, sia pure simbolicamente, per rappresentarsi di fronte al mondo come una vittima, come un aggredito, come uno che ha subito la violenza militare di un invasore. Si combatte, voi sapete, 20 settembre, Porta Pia, i bersaglieri italiani entrano a Roma combattendo a Porta Pia. Una volta entrati a Roma il Papa si arrende perché il Papa, ripeto, voleva solo una guerra simbolica sì, però comunque i papalini uccisero 50 militari italiani nello scontro di Porta Pia. Il Papa si arrende, il Lazio e Roma vengono annessi all'Italia con il solito sistema che c'era stato anche 4 anni prima per il Veneto, per Venezia, ricordate, era stato applicato anche prima, il sistema dei plebisciti, si va a votare, votano pochissimi, ma i cittadini del Regno Pontificio del Lazio, quasi tutti, votano al plebiscito per il sì all'annessione con il Regno d'Italia. E quindi la destra storica, dopo aver conquistato il Veneto, conquista anche il Lazio e Roma, termina dopo secoli l'esistenza dello Stato Pontificio. I problemi tra Stato italiano e papato, Chiesa Cattolica, non finiscono qui. Pio IX si rifiuta assolutamente di riconoscere lo Stato italiano e pensate, si considera prigioniero dello Stato italiano, si considera prigioniero, si chiude nei suoi palazzi e vuole apparire come prigioniero, colui che ha subito un'ingiustizia, un'ingiusta conquista militare, un'ingiusta violenza. Pio IX era veramente diventato molto molto duro. Pensate che negli stessi anni lui convocò e presiedette il Concilio Vaticano I. Sapete che decisioni prese il Concilio Vaticano I? Decise l'infallibilità del Papa, la famosa infallibilità del Papa. Il Papa non è infallibile in tutto, il Papa però è un dogma che viene istituito durante il Concilio Vaticano I, in quegli stessi anni. Il Papa viene dichiarato infallibile quando parla di dottrina e quando parla ex cattedra, cioè quando parla in maniera solenne. Questo dogma dell'infallibilità papale ovviamente esiste anche adesso. Voi direte, sono questioni teologiche? No, c'entrano anche con lo Stato italiano, in generale con gli stati liberali o con la diffusione delle dottrine liberali. L'infallibilità papale, ok, riguarda questioni di dottrina, di fede, soltanto questioni di fede, però capite perché Pio IX in fondo istituisce l'infallibilità papale, per rendere ancora più forte, per rendere ancora più autorevole il suo ruolo di Papa, d'accordo? Quindi che cosa fa lo Stato italiano? Ovviamente non vuole umiliare la Chiesa Cattolica e i cattolici, che è appoggiata da fedeli di tutto il mondo, anche al di fuori d'Italia. Lo Stato italiano conquista Roma, lo Stato Pontificio. Tra l'altro abbiamo detto c'erano un sacco di cattolici liberali che erano favorevoli alla conquista di Roma. Alessandro Manzoni, lo conoscete tutti, o tantissimi altri non accettavano l'enciclica Quanta Cura o il Sillabo, erano d'accordo con lo Stato liberale. Manzoni si fece anche eleggere nel Parlamento italiano, no? Quel Parlamento italiano che, come lo stesso concetto stesso di Parlamento democratico, era assolutamente ripudiato dalle idee dell'enciclica Quanta Cura e dell'appendice dell'enciclica Il Sillabo da Pio IX. Quindi che cosa fa lo Stato italiano? Lo Stato italiano non istituì rapporti diplomatici con il Papa, con la Santa Sede. Purtroppo anche moltissimi papi dopo Pio IX continuarono a pensarla così. La questione romana si trascina, nel senso che per decenni
il papato, la Chiesa Cattolica, il Vaticano non riconosceranno lo Stato italiano, non avranno rapporti diplomatici normali con lo Stato italiano. Voi sapete che la conciliazione tra il papato e la Chiesa romana avvenne solo con Mussolini nel 1929 col concordato. Questo è significativo. I papi fino al 1929 continueranno a preferire i regimi autoritari agli stati democratici, perché quello che Pio IX e tantissimi papi dopo di lui non vollero fare con lo Stato liberale italiano, per non riconoscere la democrazia, il Parlamento e il liberalismo, fecero purtroppo con Mussolini, cioè con uno Stato autoritario, e vedremo parlando del fascismo che il Papa che fece il concordato risolvendo la questione romana, riconoscendo l'Italia, eccetera, facendo pace con l'Italia, Papa Pio XI chiamò Mussolini l'uomo della provvidenza. Quindi per decenni e decenni la Chiesa continuò politicamente a preferire, a considerare la Chiesa Cattolica e il Papa continuò a preferire, a considerare più compatibile con la dottrina della Chiesa un regime autoritario piuttosto che uno Stato democratico. Ne parleremo poi vedendo la conciliazione tra Pio XI e il fascismo, quando ovviamente nelle lezioni dedicate al fascismo. Quindi cosa fa lo Stato italiano? Continua a rinviare cosa fa lo Stato italiano. La legge delle guarentigie. Guarentigie si scrive, non ho più posto da nessuna parte. Guarentigie è una legge unilaterale, che significa lo Stato italiano garantisce l'esistenza di una sovranità del Papa sui palazzi del Vaticano e del Laterano, come se esistesse un mini-stato autonomo indipendente governato dal Papa. In seguito si chiamerà Stato Vaticano, però il Papa, capite, non accetta. Pio IX usufruisce delle leggi delle guarentigie, che ovviamente lo favoriscono, però non le accetterà mai, quindi le guarentigie sono una legge unilaterale dello Stato italiano, che anche se il Papa non le accetta, non le firma, eccetera, non le considera, lo Stato italiano da solo, appunto, unilateralmente, per sua spontanea volontà, considera alcuni palazzi del Vaticano e del Laterano come non appartenenti allo Stato italiano, ma governati dal Papa. Dal Papa su tutto il territorio italiano ampia libertà, la Chiesa Cattolica ha anche molti privilegi, per esempio l'impossibilità di perquisire, per esempio le sedi vescovili o in alcuni ambienti non potevano essere perquisite dalla polizia italiana, oppure la possibilità di non fare il servizio di leva da parte dei seminaristi, oppure l'intangibilità della posta vaticana, tutte le lettere, le missive, la corrispondenza da e per il Vaticano non poteva essere aperta dai funzionari italiani, come a volte succedeva in caso di sospetto. Inoltre lo Stato italiano versava alla Chiesa Cattolica una notevole cifra di denaro ogni anno per garantire il sostentamento del Papa, del clero e di tutte le sue proprietà. Leggi le guarentigie però sono leggi appunto unilaterali. Il Papa non le accetta. Non solo, ma nel 1871 Pio IX emana un documento che sarà destinato a gravare molto sui cattolici in politica e a impedire o a mettere in difficoltà, lo vedremo nelle successive elezioni, tutti quei cattolici, magari liberali, sociali, che volevano impegnarsi in politica. Il documento famoso si chiama Non Expedit. In latino non expedit, non dite non expedit, questa è breve. Non expedit
vuol dire non conviene. Il non expedit diceva ai cattolici di non prendere parte alla politica dello Stato italiano, che era uno Stato appunto non riconosciuto e secondo Pio IX illegittimo. Quindi i cattolici italiani vengono spinti da non expedit, cioè Pio IX consiglia, o meglio ordina loro, di non partecipare alla politica italiana, attenzione, di non presentarsi alle elezioni, quindi di non farsi eleggere al Parlamento italiano, di non fondare associazioni politiche o partiti politici in Italia. Questo non expedit graverà moltissimo sulla possibilità, ho detto, dei cattolici di fare politica e purtroppo renderà privi di rappresentanza i contadini cattolici che avrebbero potuto essere aiutati o rappresentati in Parlamento da un partito cattolico che per moltissimi decenni, a differenza di quello che successe in altri paesi d'Europa, abbiamo già visto la Germania col centro, che non rispettarono non expedit, fondarono partiti cattolici, fecero eleggere in Parlamento, invece in Italia questo per decenni non successe, non si formarono partiti di massa cattolici di ispirazione cristiana a causa del divieto del non expedit, e questo ritardò in maniera molto grave la partecipazione dei cattolici italiani in politica. Vedremo la prossima volta la fine della destra storica e l'avvento al potere di altri liberali che abbiamo visto forse erano diversi dalla destra storica, e quelli della sinistra storica forse in fondo non erano molto diversi. Alla prossima.